Diario di Rorschach, 12 ottobre 1985, carcassa di cane in un vicolo stamattina, traccia di pneumatico sullo stomaco spappolato. Questa città ha paura di me, io ho visto il suo vero volto. Le strade sono lunghi rigagnoli e i rigagnoli sono pieni di sangue e quando la fine del spugno si ricopriranno di crosti, tutti i parassiti affoderanno. Grazie. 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 Tutti accumulati come sudiciume li sommergeranno fino alla cintola E le puttanei politici guarderanno verso l'alto e grideranno Salvaci La gente che cazare con cintola E la gente che cazare con grida di sangra La gente scrive sonata E la voix che non ha mai compara E non si non dare Disturre il sonore di sire Fools che non conoscono Fools che non conoscono Grazie a tutti Grazie a tutti